La notte atomica che ci ha, rimboccato le palpebre, guardare il cielo malconcio di Cernobil da qui, esprimere desideri, quando vedi scoppiare navicelle, spaziali o moduli lunari, russi o giapponesi o americani, arrampicarsi sulle impalcature per prendere il sole e rivenderlo a qualche spacciatore. Lavarsi i denti con le antenne della televisione durante la pubblicità. Ho passato le serie cinesche dei negozi sui miei occhi, con le nostre discussioni serie si avvittiscono solo le compagnie delle poche. Siamo l'esercito del set, siamo l'esercito del set, siamo l'esercito del set.